Moto batte auto al semaforo, è sempre stato così, ha la bilancia dalla sua. Ma la potenza nelle auto negli ultimi anni è cresciuta a dismisura. Cavalli a centinaia, addirittura a migliaia con l'arrivo dell'elettrico. È giunto il momento quindi di rimettere tutto in discussione. Superbike contro supercar, la guerra dei mondi, Drag Race 2023. La guerra dei mondi si svolge così, è un torneo a eliminazione diretta, girone auto, girone moto. Per ogni girone 2 semifinali a sorteggio, una finale e la vincente delle auto andrà a sfidare la più veloce delle moto nella superfinale. Attori protagonisti, mondo moto, Christian, chi c'è? Abbiamo portato 4 Hypernaked, le più potenti e veloci del 2023. Aprilia Tuono V4 Factory, soltanto 175 cavalli per modo di dire, ma una moto che dimostra come l'efficacia complessiva valga più della potenza. Altra moto italiana da riferimento, Ducati Street Fighter V4, raffinatissima, edizione limitata SP2, cerchio in carbonio, frizione secco, 208 cavalli per lei. La novità dell'anno, BMW M1000R, quindi tutta nuova, motore da 210 cavalli, la più potente del lotto, pacchetto elettronico aggiornatissimo, anche lei è una moto che punta a fare un nuovo record di categoria. Infine, moto italianissima, la più esclusiva e raffinata dal punto di vista costruttivo, soluzioni tutte sue, MV Agusta Rush 1000, 208 cavalli, una scultura di carbonio e alluminio. Per il mondo auto una per tipologia, Christian, una station travestita da sportiva, BMW M3 Touring, e qui c'è il trade union col vostro mondo, 510 cavalli, una SUV, ma che SUV, Porsche Cayenne Turbo GT 640 cavalli. Nel mondo auto l'elettrico non è che arriverà, Christian, c'è già RS e-tron GT, l'Audi più potente di sempre, 646 cavalli. E infine quella che nell'immaginario collettivo è la supercar per definizione, Lamborghini, in questo caso Huracan Tecnica, 640 cavalli. Ok, eccoci qua con BMW. Intanto la procedura di attivazione del lancia è molto semplice. In partenza devo dire che la frizione è molto modulabile e poi l'erogazione massima viene fuori dalla terza marcia in poi, per cui molto gestibile anche anti-wheelie, quindi abbiamo vinto anche probabilmente per questo. La partenza con l'MV è un po' complicata, bisogna rilasciare la frizione con molta modulazione, poi la potenza viene fuori, allunga, un motore che gira altissimo, quindi abbiamo un pochino recuperato Fabri, ma devo dire la verità, in partenza ho fatto un pochino fatica a tenere basso l'anteriore, quindi davanti BMW. Assolutamente un razzo nei primi metri, nell'assoluto silenzio. Sì, tutte le procedure attivate, siamo partiti proprio, mi sembra, molto bene istantaneamente e poi l'ho visto andare via, per cui sui primi metri sembrava ci stessi dietro, poi dopo è andato via e... Ok, che dire, mi spiace ancora per ste, ma veramente un motore esagerato. Devo essere sincero, non sono partito bene, l'ho fatta scendere un filino di giri troppo, però poi mi ha aiutato sicuramente l'allungo. Quindi veramente gran progressione, gran motore, gran gestione elettronica anche, devo essere sincero, brava Ducati. Allora, vincitrice delle nostre 2 precedenti drag race, questa volta purtroppo depone le armi, pur essendo sempre meravigliosa come attacco di frizione, gestione elettronica eccetera eccetera. Diciamo che il gap che la separava dalle avversarie l'anno scorso è stato colmato e quindi questo giro davanti Fabri con la Street Fighter.
mamma mia che violenza e che sound. Partita dopo un leggero patinamento, poi è partita come un ragno. Sì, è partita proprio a fionda, la sensazione proprio di essere su una fionda, di essere mollati e poi dopo ovviamente cavalli, leggerezza eccetera, ho visto proprio che la Lambo cominciava ad andare ad allungare. Questo è, ho fatto tutto lei anche qui. Roberto, più di 600 cavalli ti sei portato, insomma. Sì, ma che mi frega il peso, perché ogni cavallo si porta dietro oltre 2 kg di peso. Qua tu rapporto 1 a 1. 1. Un Quindi. chilo, un cavallo, è vero, su questo ti do ragione. Tanta elettronica dalla tua parte. Sì, è arrivata anche da te, launch control uguale. È arrivato il launch control, però il pilota c'ha molto più da fare che sull'auto, perché comunque si sposta in avanti, parzializza il gas, gioca con la frizione ancora un pochino, quindi comunque la sfida rimane molto aperta. Ma la mia comunque due ruote motrici questa, Vero, NRS4. vero, NRS4. Però le tue ruote sono molto larghe e io ho la famosa carta di credito sotto la ruota posteriore perché quella davanti tende a sollevarsi, quindi diciamo che Tutto si scarica in quella tutto si porzione. scarica lì. Andiamo a vedere come finisce? Vai. Ed ecco qui la sfidante delle vetture, delle supercar. Devo essere sincero, non mi aspettavo questa prestazione, pensavo che Ducati stesse davanti, ma questo fa sì che si capisce meglio quanto è importante comunque il feeling con la frizione, con la modulazione della frizione. Anche qui molto progressiva, senza problemi, mi ha permesso di aprire subito il gas e a quel punto avevo quel margine di 3-4 metri sui 400 che mi ha permesso di stare davanti a Ste. Mi spiace per lui, ma quest'anno è andata così. Questo è il vero puro stile della drag race, quindi c'è comunque ancora, nonostante l'elettronica, una significativa componente umana, quindi probabilmente, sicuramente il mio attacco della frizione non è stato di assoluto riferimento. Mi ha veramente impressionato invece come si esprime poi il V4 bolognese, per cui a parità di potenza con il 4 cilindri bavarese avessimo avuto ancora un 100 metri probabilmente lo zio Fabri lo prendevamo, e invece è andata così. Per quest'anno Fabri davanti, bella. Io non ero convinto che ce la facessi a superare la e-tron GT perché ho visto che sullo spunto è andata bene ma poi faceva fatica ad affiancarsi, poi a un certo punto piano piano o ha rallentato lei o ha accelerato io. Insomma. Che peccato, i primi metri sono riuscito a staccarlo, poi ho sentito cominciare a arrivare il V10 e non c'è stata nessuna possibilità. Ed eccoci alla super finale, l'auto più veloce è lei e non dobbiamo stupirci, perché lo avevamo detto all'inizio, Christian, è una supercar la Lambo. Moto invece? Le nostre moto erano molto simili fra loro, quindi ha vinto effettivamente la più potente, la BMW M1000R, ma non è stata tanto una questione di potenza quanto di facilità nel metterla a terra. Ottima elettronica nella gestione della partenza. Perfetto. Vediamo a questo punto chi ha la meglio tra i due mondi. Super finale. Ultima sfida, l'unica auto e moto, e devo dire che non sapevo prima chi avrebbe vinto, però in questo momento ha vinto la moto. Sinceramente c'è stato un allungo pazzesco quando ho messo la seconda, e per cui ho guadagnato tantissimo e quindi abbiamo vinto, nulla da dire. Mi sembra che siamo partiti bene tutti e due, infatti lo spunto è stato molto uguale, istantaneo, poi dopo ho visto che piano piano andava via, cioè sui 250-300 metri ho proprio visto che allungava e non c'è stato più niente da fare. Moto batte auto al semaforo, l'avevamo detto all'inizio, era la prima frase del video, Cristian. Nonostante questo non eravamo sicuri fino alla fine di come sarebbe andata a finire, però alla fine la saggezza comune. Vorrà dire che ci vogliono le hypercar, magari quelle elettriche con 1000-2000 cavalli, allora lì Magari l'anno prossimo, vediamo. stay tuned. Ciao.